Il maldestro gatto, poi. Molto bene. Sono tutti pronti per la fiera delle scienze. Ma dove sarà Connor con il nostro vulcano? Spero che stia attento, perché è veramente fragile. Connor, attento! Tranquilli, sono a posto. Ti aiutiamo a portarlo dentro. Grazie, ma ce la faccio. Piano! Visto, ce l'ho fatta. Sapevo che ce l'avrei fatta. No! Prendetelo! Sì! Bravi! Sei molto maldestro oggi, Connor. Scivoli e inciampi su qualunque cosa. Attento! Cosa? E oggi non è il solo. Visto? Non sono io il maldestro, sono gli altri. Hanno messo il cestino dove dovevo passare. Qui c'è troppa gonfaggine per essere solo una coincidenza. Allora dobbiamo scoprire chi c'è dietro. Super pigiamini pronti all'azione! Di notte! Di notte! Ops! Salviamo la situazione! È notte in città. E un coraggioso terzetto di eroi è pronto ad affrontare i cattivi affinché non vi rovinino la giornata. Amaya diventa... Gufetta! Sì! Greg diventa... Getto! Sì! La mamma ha detto di darla al mio migliore amico, ma voi due lo siete entrambi. Oh, che carino! E in qualità di tua migliore amica, ti aiuterò tutte le volte che vorrai ad allenarti con lo skateboard. Io ti farò giocare con i miei videogiochi quando vorrai. Grazie, ragazzi, ma scegliere tra voi è troppo difficile. Non dovete promettermi niente. Mi dispiace, bambini, ma il concerto è annullato. Cosa è successo? Il microfono d'oro di Jayden è stato rubato ieri notte. Oh no! Jayden canta sempre con quel microfono! È famoso quasi quanto lui! Sì, e non canterà mai senza. Perciò o viene ritrovato entro domani o niente concerto. Mi dispiace! Non possono annullare il concerto! Un attimo, guardate! Un indizio! Molto bene, e ora scopriamo chi è andato via da qui con il microfono, così il concerto verrà riconfermato! Super pigiamini pronti all'azione! Di notte salviamo la situazione! È notte in città! E un coraggioso terzetto di eroi è pronto ad affrontare i cattivi affinché non vi rovinino la giornata! Amaya diventa... Gufetta! Sì! Greg diventa... Getto! Sì! Connor diventa... Gatto Boy! I Ninja Masks! Ok, ragazzi, vediamo se il nostro visualizzatore sa dirci di chi sono le impronte che abbiamo trovato. Tieni, ti ho preso un braccialetto dell'amicizia. Oh, wow, forte! Aspetta, se è per quel biglietto del concerto in più... Oh, dai, andiamo! Tu sei mio amico, perché non dovresti mettere quel braccialetto? Sì, hai proprio ragione, Gufetta, sei la migliore! Non è vero, Jacko? Certo, e il braccialetto è carino, ma è più bello di questo? Un gatto, ed è blu come me, grazie, Jacko! Super presa rettile! Hai sentito, Romeo? Dobbiamo riuscire a prendere la fotocopiatrice! Adesso a destra! Gufetta! Super gatto a velocità! Oh! Ora circondiamolo! Super gatto balzo! Usate tutte le vostre ali da Super Gufetta! Gli sfileremo la fotocopiatrice dalle mani! Vento da Super Gufetta! Funziona! Sventolate più forte! Super gatto velocità! Super presa rettile! Adesso un po' più forte!
conquistare il mondo! Vedrete! Ciao ciao, Romeo! Adesso mettiamo a posto tutti gli oggetti rubati dal capanno della scuola. Super pigiamini, fate festa! Sarà una bella giornata anche questa! Ciao ragazzi! Connor, puoi farmi vedere di nuovo la capriola? Certo, ovviamente, se a te fa piacere. E come? La capriola in avanti non è solo la mia specialità. Ed è più divertente se la facciamo insieme. Ops, tocca a me. Ops. Ai mini ninja piace il tuo ritmo. Stanno sfilando con noi. Hai ragione, posso guidarli io. Un, due, tre, quattro. Occhio a sinistra, occhio a destra. Girarsi, indietro e figura otto. E ora salto mortale. Mini ninja, in guardia. Smettetela, mini ninja. Perché? Quelli sono i miei mini ninja, non i tuoi. Seguono solo il ritmo che preferiscono, ninja della notte. Ah, le mie armi appiccicose fermeranno la vostra parata. Se io non posso guidare la parata, nessuno lo farà! Parata! Girare! Allinearsi! Oh! Forse non ho bisogno di un tamburo per la parata, ma posso impedirti di romperlo! Voi super pigiamini rovinate sempre tutto! Scusa, ninja della notte, ma questa non è la tua parata, è la nostra! E a tutti piace che sia colorata e divertente! Ed ecco perché ti abbiamo fermato! Oh, mi avete fermato questa volta, ma la prossima volta non sarà di certo così semplice! Oh, è stata la miglior parata del mondo! Quasi, Geco! Ma domani sarà ancora meglio! Vero, Gatto Boy? Sì, ma prima ridipingiamo i carri e rimettiamo a posto le bandierine. Super pigiamini, fate festa! Sarà una bella giornata anche questa! Masks si nascondono tra gli alberi dietro di voi. Lasciate i Gatto Boy e catturateli. Ferme, lattine! Non andate! È una trappola! Allora, Gatto Boy, usiamo le vostre invenzioni. Ciao! Ai, ai, oh, ai, oh. Evviva! Sì! Ne arrivano tre. Tutti ai vostri posti. Andiamo, robot! Super pigiapesti, che volete fare? Oh. I robot odiano l'acqua! E adesso l'ultimo! Super gatto a velocità! Prendi il gatto, robot! No, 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 no! Su, spostati! Oh! È fatta! E ora forza con quei muscoli! Ma se rompo il quadrante luminoso, voi sparirete! Invece non spariremo! Saremo un solo gatto voi tutti insieme! Sarà una vera squadra! Coraggio, Geco! Muscoli da Super Geco! Sì! Sì! Questa me la pagherete! Vi siete liberati dei robot, ma non vi libererete di me! Metteremo al sicuro anche questa macchina. Super pigiamini, fate festa! Sarà una bella giornata anche questa! È tornato tutto normale. Anche tu sei tornato normale, Connor. Certo. Allora, a che giochiamo oggi? Giochiamo a pallacanestro. Calcio. A me piace il calcio. Giochiamo a calcio. Perché non scegliete voi questa volta? È colpa mia se Lunetta ha l'auto di Cameron. Non dovevo lasciarla fuori. Tutto a posto, Geco. Ti aiuteremo a riprenderla.
E credo di sapere come. Vieni a prenderci! Ehi, quello è mio! Restituisci l'auto e potrai riaverlo. Va bene. La prossima volta vi batterò, Super Pigia Pesti. Jacko? Voglio solo fare un giro veloce sull'auto di Cameron. Un giro solo, ok? Grazie! Per mille camaleonti. Ops, super forza. È colpa mia. Per domani riusciremo a rimetterlo a posto. Super Pigiamini, fate festa! Sarà una bella giornata anche questa! La mia auto! Scusa, l'avevo persa e la colpa era soltanto mia. Però l'ho ritrovata. Grazie, Greg. Scusa se mi sono arrabbiato con te. Eh? Che è successo al clacson? Mi sembra diverso. Ah, l'ho rotto. Anche questa è stata colpa mia. Ma te ne ho messo uno nuovo. Ah, mi piace. Grazie mille, Greg. Pronto, Gatto Boy? Pronto. I semi. Ah sì? Guardate come ne faccio crescere altri. Ora proviamo la tua idea. Le piante normali di solito amano la luce e l'acqua. Forse queste orribili erbacce lunari no. Sì! Sta funzionando! Super Pigia Pesti! Tornerò! Ce l'abbiamo fatta! Super Pigiamini, fate festa! Sarà una bella giornata anche questa! Il premio per il miglior girasole è vinto da... Amaya! Sì! Anche a Connor e Greg per i loro consigli. È bene anche sapere quanta acqua dare e quanta luce è necessaria. No, davvero, questo è anche il vostro trofeo. Forte! Campioni! Ancora tu! Ma non mi distrarrai questa volta! Super gatto avanzo! Troppo tardi! Pigia Masks! Ora devo occuparmi dell'intera città! Oh no! Comincia la festa, gente! Divertiamoci un po'! Muscoli da Super Jacko! Come? Ce l'hai fatta, Jacko! Come ci sei arrivato? Sei ancora rallentato! Potrò anche essere lento, ma non lasciandomi distrarre sono stato in grado di arrivare qui indisturbato! Oh oh! Sì! Sì! Non sono più lento! Guardate! Fai, Jacko! Lo so che lo vuoi! Fai, Jacko! Fai, Jacko! Da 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 da! Detesto la
Gecko Disco! Pigia Guastafeste! Arriverà il mio momento! Arriverà il mio momento! Super Pigiamini, fate festa! Sarà una bella giornata anche questa! Ciao, Greg! Ciao, ragazzi! Hai portato di nuovo la tua palla? Vuoi mostrarci quella mossa? Puoi scommetterci, ma dopo. Questo non è il momento, siamo a scuola. Hai ragione, hai imparato a non farti distrarre. Grazie! Super rallentato, dammi il 5! Sì! Tornado roteante! No! Ben fatto! Ce l'hai fatta! Ora salviamo la festa! Come? No! Muscoli da Super Gecko! Noiosi Super Pigia Guastafeste! Non mi lasciate mai divertire! Sai, hai un gran bel ritmo, Lunetta. Davvero? Non lo stai dicendo per finta? Sono serio, mostraci dei passi. Fai i tuoi saltelli e alla fine aggiungi il tornado roteante. Oh sì, mi piace così. Guarda come filano. Gatto Boy è bravo nelle giravolte. Riportiamo a scuola le attrezzature. Lunetta si sta divertendo così tanto che probabilmente non le dispiacerà. Super Pigiamini, fate festa! Sarà una gran bella festicciola anche questa! Sei diventato davvero bravo, Connor! Grazie! Oh! Forte! Bei passi, Connor! Sono solo scivolato. Penso che chiamerò questo passo il mio famoso volteggio scivoloso. Rotei su di te, scivoli e continui a volteggiare. Vuole provarci qualcun altro? Sì! Pronti? Bravo! Quella è stata una mossa davvero fortissima! Sì! Non so che mi abbia preso! Improvvisamente mi sono sentito più forte che mai! Perché volevi salvarci dal pericolo, Gecko? Hai raccolto tutta la super forza che avevi in te! Avete ragione! Ridatemi subito quel medaglione! È mio! Nemmeno per idea, ninja della notte! Ma ho rotto io la roccia, tirandola sulla vostra base! Tu l'hai tirata, ma è stato Gecko a distruggerla con la sua super forza! Ma non ha alcun senso! Come fa una lucertola ad essere più forte di me? La vera forza proviene dal preoccuparsi di aiutare gli amici. E che divertimento c'è in questo? Bene, pigiarinci trulliti, tenetevelo. Tornerò quando meno ve lo aspettate. Mentre voi sarete rispediti al tempio sulla montagna per addestrarvi, mini ninja! Meriti decisamente questo medaglione, Gecko. Grazie, ma viene da molto lontano e la sua leggenda è storica. A chi serve un medaglione in fondo? Lo darò ad un museo, così potrà essere ammirato da tutti. Bravo! E forse c'è un altro modo in cui puoi mostrare la tua forza ancora una volta. Super Pigiamini, fate festa! Sarà una bella giornata anche questa! Meravigliosa! Forte! Chiunque abbia rotto quella roccia deve essere super forte. Ma chi sarà stato? È un mistero. Abbiamo rimpicciolito tutte le falene! Oh, sono...
sono costretta a rinunciare ai carri. Ma posso ancora prendermi il tuo preferito, Lucertolina. Luna Board! Temo che non avrai scampo, Lunetta. Pensi che un paio di lattine possano fermarmi? Devo averti rimpicciolito anche il cervello. Eh? Oh! Non ti avvicinare, tacchino gigante! Oh! Muscoli da Super Geco! Ben fatto, Geco. Ma adesso come facciamo a rimpicciolire quell'uccello gigante? Bene, basta giocare con l'ingranditore. È ora di riportarlo al quartier generale e riordinare tutto quel caos. Super Pigiamini, fate festa! Sarà una bella giornata anche questa! Che bello ordine, Greg! Mi ci è voluto tanto tempo, ma ora è di nuovo tutto a posto e io sono pronto per la parata. Oh oh! A terra! Oh, Lionel ha ritrovato la telecamera! Siete venuti a veder crollare la vostra torretta? Non finché avrò le ali! Gattoball, nervi saldi, motore al massimo e seguimi! Quando dico giù, spingi forte la cloche in avanti. Giù! Prendeteli! Ruota e passa in mezzo! Avvitamento! Vira a destra! Forza, mini ninja! Quegli aerei. Geco, ci servirà la tua super forza! Gatto Boy, seguimi! Stammi vicino e resta in quota! Muscoli da Super Geco! Pronto per l'atterraggio, comandante Gatto Boy? Pronto, Capitan Gufetta! Questa me la pagherete, Super Pigiapesti! Vedrete! Forza! Tiratemi giù da qui, mini ninja! Per tutti i camaleonti, Gufetta, sei davvero la miglior pilota del mondo! Sì, forse, in fondo in fondo! Ragazzi, guardate! Ci sono tutti gli altri velivoli! E c'è anche tutto il tempo per riportarli a posto prima che faccia giorno! Super Pigiamini, fate festa! Sarà una bella giornata anche questa! Strepitoso! Sì, niente male, ma se ai comandi ci fossi stata io, avrei fatto prima il giro della morte e poi una lunga serie di avvitamenti come questi. Zoom, zoom! Perfetto, ora è il mio turno. Calma e concentrazione. Ben fatto, Gufetta! Che cosa? Fermatevi, pigiapesti! Troppo tardi, Romeo! Geco, ora blocca il dispensatore! No! Ah! Wow! Super pigiarettile! Presto, attaccatevi a me! Vedi, Romeo? Ti ho detto che l'avremmo recuperato noi. Il mio amato laboratorio, sì, sì, sì! Potrò anche aver perso il treno, ma avrò sempre te, mio amato laboratorio! Adesso riportiamo indietro il treno. E domani alle giostre saranno tutti felici! La prossima volta vi batterò,
Pigiamasks! Non ci ha nemmeno ringraziati per l'aiuto! Non importa, Geco! Abbiamo salvato il favoloso treno volante! Super Pigiamini, fate festa! Sarà una bella giornata anche questa! Che bello il treno volante! Sì. È quasi l'ora! Io ci sono stato su questo treno, ma voglio fare un'altra corsa! Evviva! Sì! Ehi, andate prima voi! Davvero? Grazie, Amaya! Aspetto volentieri! E divertitevi! Va un tantino veloce! Oh, guarda un po'! Volete venire anche voi? Ci fa tanto, tanto piacere! Sì, e vi prometto di essere educato! No, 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 no! Non ho più aiutanti! Sono sola! Così non vale! In fondo, però, un po' mi dispiace per Lunetta. Scusate, amiche. Se non cercherò più di sostituirvi, voi rimarrete con me, non è vero? Ecco, ci siamo quasi, farfalle. Super Pigiamini, fate festa! Sarà una bella giornata anche questa! Greg, Amaya, guardate! Se sono delicato e faccio piano... Forte, eh? Ah, quante sciocche farfalle! Sono stato sgarbato. Eh? Ehi, che succede? Non mi piace il solletico. È perché le trattate male, Cameron. Sii gentile. E ora che faccio? Ora hai delle nuove amiche farfalle. Beh, in fondo le farfalle sono forti. No, Robot! Aspetta! Fermo! Oh, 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 oh! Yuhuu! Alla fine il libro della bella saetta è stato molto utile! Alzati, brutto pezzo di metallo! Ai! Grazie, padrone. Adesso mi sento che molto cosa? Meglio. Che cosa? Buffetta non è il tuo padrone, sono io! Buffetta è un genio. Per tutti i baffi felini, forse la caduta ha reso più intelligente il tuo robot, Romeo. Vero? Ben fatto, robot. Adesso prendi il cattivo e obbedisci a noi. Ah! Mettimi giù! Fa tornare questi libri normali. Per tutti i camaleonti! È il mio libro preferito! Devo dire che questo libro sulla bella saeta non è poi così male! Romeo! Adesso ti piace leggere? Come? No! Rovesciata e calcio distruttore! Ai. Avete di nuovo rovinato i miei piani, Pigiamasks! Ma io tornerò! Guardate! Se ne sta andando! Lo prendo io, Pigiamasks! Che cosa? Ah! Ben fatto, Robot! Adesso dobbiamo sistemare i libri. Già, così tutti potranno leggere i loro racconti preferiti! Super Pigiamini, fate festa! Sarà una bella giornata anche questa! Evviva, i libri sono tornati! Adesso è l'ora della lettura! Guardate, c'è il nuovo libro della bella saetta! Vuoi leggerlo anche tu, Amaya? No, io oggi leggerò questo libro, che parla solo di Goofy. Un gatto e una lucertola sul mio pogo Dozer! Ma che bravi! Esatto! Guarda che sa fare, Geco! Come? Adesso siete capaci ad usarlo! È mio! Funziona!
turno adesso. Ridatemelo! Ti do un consiglio. Eh? Va a riprenderlo. Ah! Adesso, gatto boy. Ehi, lasciatemi andare! Smettetela! Vai, gufetta! Ottimo lavoro, Super Pigiamini! E che bei salti col fuoco! Jacko, sei meglio dei miei baffi! Non è giusto! Non ho voglia di camminare quando governerò il mondo! Beh, forse potresti saltellare. Attento però, è difficile se non sei una lucertola molto dotata! Oh, non importa, Pigiamasks! È il mio pogo doser e io lo posso usare come voglio, perché... Oh! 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 Allora, devo riparare il buco prima che sia giorno. Ti aiutiamo noi. Che dobbiamo fare? Grazie. Ma è colpa mia se il muro è rotto. Lo riparerò da solo. Con la super gatto velocità. Super Pigiamini, fate festa! Sarà una bella giornata anche questa! Ci sei andato vicino. Prova di nuovo. No, adesso tocca a Greg. Oh, sì, grazie. Ops. Ve la siete cercata, Super Pigia Festi! Dite addio al vostro fumetto! No! Super Gatto Balzo! Oh! Oh! Oh no! Sei troppo pesante! Non ce la faccio più! Grazie, Jacko! Non c'è di che! Tutta fortuna! Stavolta però avete lasciato la porta spalancata! Perciò vinco io, Super Pigia Pesti! Dimentichi qualcuno! Lasciami andare, lucertola sleale! Solo quando la base sarà sicura e la porta sarà chiusa! E ora passo a liberarti. Sì! Non ci credo, battuta da una lucertola con il raffreddore. Anche se deve restare al caldo, è un super raffreddore. Jacko fa parte della squadra. Andiamo, Falene. La prossima volta non mi fermerete, Super Questa Feste. Super Pigiamini, fate festa. Sarà una bella giornata anche questa. Povero Greg, ha recuperato il primo numero della bella saetta, ma il raffreddore è peggiorato. Dovrà restare a casa per un bel po'. Facciamo in modo che non si annoi. Ciao, Greg, come stai? Sto... alla grande! Restare a casa è divertente. Ho inventato il mio supereroe dei fumetti, guardate! L'incredibile bimbo starnuto! Sa lanciarsi all'indietro con i suoi super starnuti. Vista, gufetta! Oh, ma che combini? Qualcosa mi fa il solletico! Sì, yuhu, sono di nuovo grande! Oh. No! Lascialo! Oh. Muscoli da Super Jacko! Sì! Mini Ninja, prendete il restringitore! Gufetta, il pannello dei comandi! Ehi! Ehi, può anche ingrandire le cose! Sì! Mini Ninja! Lasciali stare! Va a prendere il restringi... Oh, oh! Via! Veloce, veloce! Ottimo lavoro, Pigiamasks! Adesso dobbiamo riportare tutto a grandezza naturale. Rimpiccioliamo il restringitore fino a che non sarà completamente scomparso. Sì! Super
Super Pigiamini, fate festa! Sarà una bella giornata anche questa! Avevi ragione, l'hai superata la linea. Puoi andare a giocare nell'area dei grandi. Sì, ma preferisco giocare con voi finché non potremo andarci insieme. Forza, andiamo sulla giostra ora. Prima che diventi troppo grande. Sì! Benvenuti al più bello spettacolo dei ninja in TV! Non crederete ai vostri occhi! Lo spettacolo è finito, ninja della notte! Rendici la spada! Non farmi ridere, micetto! Finché la spada resta in mano mia, voi pigiamasks non avete possibilità! Non provare a sguainare quella spada, ninja! Solo il maestro Fang può farlo! No, resta calmo, Gatto Boy! Ehi, mini ninja, come mai voi non potete giocare con la spada? Magari non siete all'altezza. È troppo prestigiosa per voi, vero, ninja della notte? Come no? Non è come pensate, è solo che io sono più bravo di voi a maneggiarla. No! Fermi! Fermi! Basta! Lasciatemi! No! La mia spada! Tu, smettila di riprenderli. Io sono la stella dello show. Smettetela di urlare! Voi mini ninja mi avete fatto arrabbiare! Bel lavoro, ragazzi! Super Pigiamini, facciamo festa! Siamo stati calmi e abbiamo tenuto testa! Vediamo se lo show del Maestro Fang è tornato! Bentornati, seguaci di Maestro Fang! Uno speciale ringraziamento a chi ha ritrovato la mia spada! Sì, chiunque sia stato! Non hai ancora una tecnica perfetta, ma non arrabbiarti. Sì, non serve arrabbiarsi quando si sbaglia, giusto? Non preoccupatevi, riproverò fino a riuscirci. È ora di soffiare la candelina. Cos'è questo baccano? Ricordate, chi arriva prima vince. Ho vinto! Che stanno facendo quei pigiatontoloni? Forse stanno inventando un nuovo gioco. Dai, facciamo un altro giro. Sono nella Geco Mobile, perciò ho vinto io. Cosa? Grazie, Gatto Boy! Basta, mini ninja! Non c'è niente da ridere! Andiamo! Non finisce qui, questa feste! Autopulizia! Senza quell'optional non l'avrebbe mai fatta esplodere nella sua giacomobile! Super Pigiamini, fate festa! Sarà una bella giornata anche questa! È una festa davvero bellissima, Greg! Grazie! I palloncini del maestro Fang? Pensavo che tu preferissi Jackie! Infatti! Ma questi sono per te! Wow! Grazie, Greg! Li terrò per il mio compleanno! Darò una festa a tema maestro Fang, ve l'ho già detto! Con gli addobbi del maestro Fang, la torta del maestro Fang, i giochi del maestro Fang! Oh, oh! E la musica del maestro Fang! Cameron. No! Luna Board! Aspettate, devo recuperare il mio Luna Magnete!
Vieni a prenderlo! Torna qui e ridammi il mio lunamagnete! Ho nascosto il lunamagnete così bene che Lunetta ci metterà un secolo a ritrovarlo. E ora portiamo subito a letto il russosauro! Super pigiamini, fate festa! Oh, scusate, va bene, non perdo tempo. Sarà una bella giornata anche questa! Ehi, Cameron, che stai facendo? Niente, cioè, è più difficile di quel che sembra. Sì, aspetta, ti faccio vedere io. Guardate, sta camminando! Forte! Sì, e ha sentito il profumo di un buon biscotto! Basta! Fermalo, robot! Nessuno sfuggirà al mio raggio lunare! Nemmeno tu, robot! Affermativo! Le falene, Lunetta, Romeo e anche il robot sono tutti occupati! Siamo pronti per un'altra parte del mio piano! Muscoli da super geco! Preso! Non posso puntare il mio laser senza il telescopio! Ok, ora basta, solletico! Show! Show, via! Ehi! Fa attenzione, laboratorio rimbalzante! Prendi il telescopio, robot! Troppo tardi, robot! Super gatto velocità! Fatto! Errore di calcolo, errore di calcolo! Può essere! È finita, Romeo! Il telescopio non può aiutarti ora! Ti abbiamo sconfitto! Un passo alla volta! Io ho comunque il mio raggio spaziale! Che cosa fai, sciocca? Lascialo! Se è quello che vuoi! No! Questa volta avete vinto voi! Ma mi rivedrete! Aspettami, padrone! Ehi, Lunetta! Abbiamo lavorato bene insieme, vuoi entrare in squadra? È stato uno spasso, ma ora vi saluto. Ciao, Super Pigia Pesti! Bene, tutto fatto. Non direi... Oh, certo! E ora riportiamo il telescopio al suo posto. Super Pigiamini, fate festa! Sarà una bella giornata anche questa! Allora, ho fatto una parte alla volta. E così ho finito il mio sistema solare. Guardate! Bello! Con le luci è uno spettacolo! È stratosferico! Guardate come scappo! A destra! No, aspetta, a sinistra! Oh, obbedisci, sciocco laboratorio! È troppo maldestro per scappare. Oh, ma noi come facciamo a fermarlo così? Ci sono! Se proviamo a non essere tanto maldestri, siamo anche più maldestri di prima. Pensate alla gatto mobile. Vero. Perciò dobbiamo sfruttare la nostra goffaggine. Dita di burro, gira gira, slitta e cadi. Una specie di potere maldestro per tutti i camaleonti. Il laboratorio di Romeo si muove a zig zag. Dobbiamo calcolare bene i tempi. Si avvicina. Pronti? E... via! Dita di burro da Super Geco! Slitta, cadi e rotola da gatto! Potere gira gira! Oh! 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 Dita di burro da Super Geco! Oh! Sì! Oh! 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 Un attimo, presto l'effetto svanirà. Fermi tutti, ora cammino e vado dritto. Oh, voi Pigiamasks avete rovinato tutto! Super Pigiamini, fate festa! Sarà una bella giornata anche questa! Che bello, una fiera delle scienze normale e non l'esperimento di uno strano scienziato. Amaya, Connor! Il maestro dice che dobbiamo spostare il vulcano laggiù! Ci penserò io! Ora non sono più maldestro! Posso farcela benissimo! Ok, allora forse non ce la faccio!
Per tutti i baffi felini, ferma dove sei, robottina. Il maestro Feng e Kick McGee non si arrendono. Adesso libera Romeo. Mai. Hai perso. Lo volete? Prendetelo. Super presa saltante. Ti ho preso. Bravissima Goof. Volevo dire bella saetta. Ciao super pigia scimmiottini. Ciao, sono Robottina. Diventiamo amici? Oh, super pigiapesti! Mi avete lasciato lontanissimo, invece potevate portarmi qui volando. Romeo! Robot! Vecchio amico! Che bello, mi rivolge ancora la parola. Oh, amicizia sì. Che meraviglia, il lieto fine. Posso avere un abbraccio? Forse, ma solo dopo che ti avrò riprogrammata completamente. Forza, andiamo via. Affermativo, dopo aver restituito i giochi del parco. Va bene. Uffa, le tre pigiapesti mi stanno sempre tra i piedi. Ciao, io sono Robottina. Super pigiamini, fate festa! Sarà una bella giornata anche questa! È bello riavere tutti i giochi. Ieri notte sei stata brava, Maya. O dovrei dire bella saetta. Meno male che non hai voluto fare Sbobby il cagnolino. Così posso farlo io. Ma volevo farlo io, Sbobby. L'ho detto prima io. E abbaio meglio. No, abbaio meglio io. No, io. Super presa rettile. Hai sentito, Romeo? Dobbiamo riuscire a prendere la fotocopiatrice. Adesso a destra. Guffetta! Super gatto, velocità! Ora circondiamolo. Super gatto balzo! Usate tutte le vostre ali da super guffetta. Gli sfileremo la fotocopiatrice dalle mani. Vento da super guffetta! Funziona! Sventolate più forte! Super gatto velocità! Super presa rettile! Adesso un po' più forte! No! Guffetta, aiutaci! Presi! Oh, avete vinto, super pigiamini! Ma non ho bisogno dei vostri poteri per conquistare il mondo! Vedrete! Ciao, ciao, Romeo! Adesso mettiamo a posto tutti gli oggetti rubati dal capanno della scuola. Super pigiamini, fate festa! Sarà una bella giornata anche questa! Ciao, ragazzi! Connor, puoi farmi vedere di nuovo la capriola? Certo, ovviamente, se a te fa piacere. E come? La capriola in avanti non è solo la mia specialità. Ed è più divertente se la facciamo insieme. Ops, tocca a me. Ops. Ve la siete cercata, super pigiapesti! Dite addio al vostro fumetto. No. Super gatto balzo. Oh no, sei troppo pesante. Non ce la faccio più. Grazie, Jack. Non c'è di che. Tutta fortuna. Stavolta però avete lasciato la porta spalancata. Perciò vinco io, super pigiapesti. Dimentichi qualcuno. Lasciami andare, lucertola sleale. Solo quando la base sarà sicura e la porta sarà chiusa. E ora posso liberarti. Sì! Non ci credo, battuta da una lucertola con il raffreddore. Anche se deve restare al caldo, è un super raffreddore. Jacko fa parte della squadra. Andiamo, Falene. La prossima volta non mi fermerete, super questa feste. Super pigiamini, fate festa. Sarà una bella giornata anche questa. Po-
Povero Greg, ha recuperato il primo numero della bella saetta, ma il raffreddore è peggiorato. Dovrà restare a casa per un bel po'. Facciamo in modo che non si annoi. Ciao Greg, come stai? Sto alla grande. Restare a casa è divertente. Ho inventato il mio supereroe dei fumetti, guardate! L'incredibile bimbo starnuto! Sa lanciarsi all'indietro con i suoi super starnuti! I Pyjama Masks si nascondono tra gli alberi dietro di voi! Lasciate i Gatto Boy e catturateli! Ferme, lattine! Non andate! È una trappola! Allora, Gatto Boy, usiamo le vostre invenzioni. Ciao! Ai, ai, oh, ai, oh! Evviva! Sì! Ne arrivano tre! Tutti ai vostri posti! Andiamo, robot! Super Pigiapesti, che volete fare? I robot odiano l'acqua. E adesso l'ultimo, Super Gatto a velocità. Prendi il gatto, robot. Nozza. No, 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 no! Forza con quei muscoli! Ma se rompo il quadrante luminoso, voi sparirete! Invece non spariremo! Saremo un solo Gatto Boy tutti insieme! Sarà una vera squadra! Coraggio, Gecko! Muscoli da Super Gecko! Sì! Sì! Questa me la pagherete! Vi siete liberati dei robot! Ma non vi libererete di me! Metteremo al sicuro anche questa macchina! Super Pigiamini, fate festa! Sarà una bella giornata anche questa! È tornato tutto normale. Anche tu sei tornato normale, Connor. Certo. Allora, a che giochiamo oggi? Giochiamo a pallacanestro. Calcio. A me piace il calcio. Giochiamo a calcio. Perché non scegliete voi questa volta? Per tutti i baffi felini, ferma dove sei, robottina. Il maestro Feng e Kick McGee non si arrendono. Adesso libera Romeo. Mai. Hai perso! Lo volete? Prendetelo! Oh! Super presa saettante! Ti ho preso! Bravissima Goof... volevo dire bella saetta! Ciao, Super Pigia Scimmiottini! Ciao, sono Robottina. Diventiamo amici? Oh, Super Pigiapesti! Mi avete lasciato lontanissimo, invece potevate portarmi qui volando! Romeo! Robot! Vecchio amico! Che bello, mi rivolge ancora la parola! Oh, amicizia sì! Che meraviglia, il lieto fine! Posso avere un abbraccio? Forse, ma solo dopo che ti avrò riprogrammata completamente! Forza, andiamo via! Affermativo, dopo aver restituito i giochi del parco! Va bene! Uffa, le tre pigiapesti mi stanno sempre tra i piedi! Ciao, io sono Robottina! Super Pigiamini, fate festa! Sarà una bella giornata anche questa! È bello riavere tutti i giochi! Ieri notte sei stata brava, Maya, o dovrei dire bella saetta! Meno male che non hai voluto fare Sbobby il cagnolino, così posso farlo io. Ma volevo farlo io, Sbobby. L'ho detto prima io e abbaio meglio. No, abbaio meglio io. No, io. Super presa rettile. Hai sentito, Romeo? Dobbiamo riuscire a prendere la fotocopiatrice. Adesso a destra. Guffetta! Super Gatto, velocità! Ora circondiamolo! Super Gatto, balzo!
Usate tutte le vostre ali da Super Gufetta. Gli sfileremo la fotocopiatrice dalle mani. Vento da Super Gufetta! Funziona! Sventolate più forte! Super Gatto Velocità! Super Presa Rettile! Adesso un po' più forte! No! Gufetta, aiutaci! Presi! Avete vinto, Super Pigiamini! Ma non ho bisogno dei vostri poteri per conquistare il mondo! Vedrete! Ciao, ciao, Romeo! Adesso mettiamo a posto tutti gli oggetti rubati dal capanno della scuola. Super Pigiamini, fate festa! Sarà una bella giornata anche questa! Ciao, ragazzi! Connor, puoi farmi vedere di nuovo la capriola? Certo, ovviamente, se a te fa piacere. E come? La capriola in avanti non è solo la mia specialità. Ed è più divertente se la facciamo insieme. Ops! Tocca a me! Ops! Romeo! Ma che sorpresa, Pigia Mask! Ma guidavi il tuo laboratorio! Non ero io! Nessuno lo sta guidando! È andato in cortocircuito ed è partito da solo! Fortuna che ho questo treno super veloce con cui posso raggiungerlo, Ma da dove saltano fuori queste rotaie? Saltano fuori dalla mia prodigiosa invenzione! Il dispensatore di rotaie! Crea binario ovunque! Wow! È incredibile! E ancora più incredibile è l'invenzione sul retro che raccoglie il binario già usato! Ma Romeo, non ti serve questo treno! Prendiamo noi il tuo laboratorio! Ah, pensi che restituirò il treno una volta preso il laboratorio? Nemmeno per idea! Quando riavrò i miei attrezzi, renderò il treno ancora più veloce! Sarò il più veloce malvagio del mondo! Eccoti il laboratorio mio! Ciao, ciao, Pigiama! A quanto pare avete perso il treno! Gli dobbiamo impedire di recuperare il suo laboratorio e rendere il treno ancora più pericoloso! Ci penso io, Gufetta! Stiamo arrivando, Romeo! Pilota automatico! Fantastico! Però questo treno è proprio forte! Ah! Ti ho quasi raggiunto, dispettoso di un laboratorio! Ah, i Pigiamasks non mi prenderanno mai con quel catarcio della loro gatto mobile! Forza, Pigiamasks! È ora di fermare Romeo! Ali da Super Gufetta! Gufetta! Ora posso riprendere a riempire la cisterna con altre nuvole! Potere lunare! Crea più nuvole! E mettile nella cisterna! Gatto Boy! Aiutaci! Devo riuscirci! Non sopporto l'acqua, ma sopporto ancor meno deludere i miei amici! È il momento dell'eroe! Super Gatto Velocità! Sto arrivando, Pigiama! Correndo più veloce della luce, il fantastico Gatto Boy crea un vortice sotto le nuvole, costringendole a seguirlo. Come? Ehi, che stai facendo? Se devo bagnarmi io, Lunetta, tocca anche a te. Ah! Sono zuppa! Fermo! Fermo! No! Preso! Ora devo solo invertire il funzionamento. Ehi! Sì! Funziona! Wow! Jacko, aiutami! Tiriamo fuori le nuvole dalla cisterna! Bene, Gatto Boy! Muscoli da Super Jacko! Ah!
abbiamo salvato il sole. Ridammi questo! No! Il mio luna magnete! Ridotto così non posso più usarlo! E adesso alla biblioteca! Perfetto, la porta è chiusa. Romeo non è ancora arrivato. Jacko, tu sali lassù. Appena avrò legato i piedi al robot, tu salti giù e lo metti fuori uso. D'accordo, Gatto Boy. Super presa rettile! Super Jacko mimetismo! Gufetta, usa la vista gufetta per avvertirci. È molto importante. Non preoccuparti, Gatto Boy, sono pronta! Ali da super gufetta! Bene, aspetto il tuo segnale. La bella saetta scansiona la città. È impossibile che lei non veda passare i cattivi, che non possono nulla contro la rovesciata di saetta. Calcio distruttore! Stavolta ce l'ho fatta! Oh no, non l'ho visto! Dovevo dare il segnale! Robot! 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 Jackie Guizzanti! Jacko, super gatto a velocità! Oh, il robot brutto e cattivo ha fermato la corsa del povero amicetto! Nega questi due! Tranquilli, la mia rovesciata vi salverà! Ma quella non è una vera mossa da supereroi, è solo un fumetto! La bella saetta e il calcio distruttore! Che velocità, gufetta! Ora finirai nel cassonetto dei rifiuti, robot! No, lasciami andare! Jacko, dove sei? Ci serve il tuo aiuto! Jacko! Ti ho presa! Falene! Lasciatemi! Jacko, stai bene? Sì. Lunetta, restituisci tutte le pietre magnetiche! O almeno, ti prego, ridammi la mia! E quella bianca, quella là! Rinunciando così al potere di attirare tutto ciò che voglio, no grazie! È davvero speciale! Speciale? Non sembra affatto così speciale! Invece lo è! Ti prego, vieni direttamente dalla Luna! La Luna? Che bella idea! Cosa? Quale idea? Una semplice, amicetto mocciosetto. Perché accontentarmi di tutti questi oggetti quando posso attirare la luna giù dal cielo e averla tutta per me? Grazie, lucertolina! No, aspetta, non puoi! Sarebbe una vera follia! È pericoloso! Non mi importa, io voglio la mia luna! Mi dispiace, ragazzi. Non era mia intenzione darle quell'idea. Non lo so, mi è scappata! Non fa niente, Jacko, ma adesso dobbiamo fermarla! Usare ancora il gufaliante è troppo rischioso. Potrebbe afferrarlo di nuovo con il suo magnete. Tranquilli, ho un super pigiapiano. Ma tu dovrai fare la tua parte, Jacko, e non pensare solo alla tua pietra speciale. Conta su di me, Gatto Boy. Allora, noi siamo in tre e ci sono tre ostacoli da superare. Lunetta, il suo magnete e le sue falene. Ecco che cosa faremo. Ci siamo! La cosa più bella dell'universo tutta per me! Potere lunare, portami la luna! Sì! Grazie al mio ultramagnete sarai mia! Tutta mia! I super pigiamini ti fermeranno! Bisogna camminare in modo sincronizzato. Un, due, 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 e tre palle appiccicose! Oh, imbroglione d'un ninja! Tranquilli, siamo ancora in corsa. Al tre! Uno, due, tre! Un, due, un, due, un, due, un, due! Cosa? Hai detto che c'era tempo di fare una pausa! Avevi ragione, stiamo vincendo!
Però dobbiamo accelerare un po' in questo ultimo tratto, forza! Oh no! Ah! Oh! Ah! Abbiamo perso? No, ce l'ho fatta! Abbiamo vinto! Già, questa è una brutta notizia. È tutta colpa vostra, sciocchi mini ninja! Bene, una gara è stata vinta dal ninja della notte e una dalle super pigiapesti. Quindi, chi si aggiudicherà l'ultima prova, vincerà la coppa! Non possiamo perdere! E visto che voi, inutili falene, non l'avete ancora trovata, dovrò pensarci io. Buone notizie! Parteciperò anch'io alla gara! Ehi! Tranquillo, non preoccuparti. Farò in modo che sia tu il vincitore. A meno che non sia costretta a batterlo. Non avevi detto che avremmo gareggiato anche con Lunetta? Te la sei cercata, Pennuta. Avete accettato che fosse l'arbitro, perciò ha detta lei le regole. Allora, ogni squadra può scegliere chi far correre in equilibrio su una di queste palle giganti. Io! Nessuno ha più equilibrio di un gatto. Va bene, però ricorda, è meglio andar piano. Ai vostri posti, pronti, via! Oh! E ora anche il vostro velivolo è fuori uso. Ha ancora qualcun altro e poi sarà l'unico e il miglior pilota a volare nei cieli. Molto più bravo di te, Pennuta. Oh! Che intendeva dire con l'unico pilota a volare nei cieli? Può darsi che abbia programmato di rubare anche la mongolfiera, insieme a tutto quello che può librarsi in volo. Gufetta, inseguilo! Ma no! Il gufaliante è in panne! Non hai bisogno del gufaliante, sai volare benissimo anche senza. Non posso. Perché mai? Perché è troppo bravo. Io non volo bene come lui. Cosa? Ma tu voli benissimo! Non è colpa tua se ha bloccato il gufaliante con i suoi imbrigliacosi. Sì! Noi possiamo aiutarti. Riportiamo il gufaliante al quartier generale e poi facciamo un salto al museo. Yuhu! È stato più facile del previsto. Meno male che al museo c'era questo vecchio aeroplano. Forte, eh? Siete bravi! So che fermerete il ninja della notte! Ma sei tu il super pigiamino esperto di volo! Seguiremo le tue istruzioni! Le mie istruzioni? Ma... Oh. Eccoli là! Stanno per imbrigliare anche la mongolfiera! Presto, Gufetta! Come facciamo a fermarli? Dici che cosa fare! Il ninja della notte si sta impadronendo di ogni velivolo! Io... Va bene, tranquilla, faccio un tentativo! Yuhu! Forza, Pigia Max! Cosa? Prima! So come si fa! Ah! Oh no! Ehi, tutto bene, Jaco? Sì. A quanto pare ho vinto io, Super Pigia Pesti! La parata sarà mia, tutta mia! Dobbiamo rimpicciolire le falene, non c'è altra scelta. Ma purtroppo ho perso di nuovo l'ingranditore. Eccolo là! E adesso che cosa facciamo? Ah no, è tutta colpa mia! Vi chiedo scusa, avrei dovuto riordinare le cose e non l'ho fatto. Un attimo! È il momento dell'eroe! Go, go, go! Fa attenzione, Jaco! Non innervosirlo, può essere pericoloso! Oh, ma è esattamente quello che ho intenzione di fare! Corri, piccioncino! Piccioncino! E vai! Go, go! Gatto Boy, raggiungiamo Lunetta, forza! Bel lavoro, Jaco! Oh, oh! Avrei dovuto riordinare anche queste cose! Muscoli da Super Jaco! Ah, questo per te è un gioco. Bravo, piccioncino. Gatto Boy e Gufetta hanno bisogno d'aiuto e tu mi hai suggerito una buona idea.
sì, abbiamo rimpicciolito tutte le falene. Oh, sono costretta a rinunciare ai carri. Ma posso ancora prendermi il tuo preferito, Lucertolina. Luna Board! Deve rompersi! Nulla può resistere al mio mega triplo pugno! Provi un nuovo passo di danza, ninja della notte? Assolutamente no! Voi super pigia pesti non avete idea di che cosa io stia facendo, vero? Rompere una grossa roccia? Non è solo una roccia! I miei mini ninja l'hanno portata qui da un antichissimo tempio che sta su una montagna e che dista migliaia di chilometri! È la roccia di tutti i poteri! La roccia di tutti i poteri! Ne ho letto qualcosa nel mio libro di Kung Fu. C'è una leggenda sulla roccia. Nascosto all'interno c'è un prezioso medaglione. Come questo? Sembra proprio una medaglia! Un medaglione, non una medaglia! Solo il più forte degli eroi può frantumare la roccia e ottenerlo. E parlando di eroi forti, intendo me! Il più forte degli eroi? Ma se non sei nemmeno un eroe? Aspetta solo che quel medaglione sia appeso al mio collo e poi non riderai più! Un medaglione per qualcuno che sia super forte, eh? Se lo avessi io, tutti saprebbero che sono io il più forte! Jaco, di che cosa stai parlando? E se la distruggessi io, il ninja della notte non avrebbe il medaglione, ma io sì! Sarà mio! Sarò come uno di quegli atleti del libro! Usate le vostre conoscenze del Kung Fu, mini ninja! Dovete colpire più forte! Così! Aia! Tu non sei abbastanza forte, ninja della notte, ma io invece sì! Jaco, fermati! Ma se riuscirò a rompere la roccia e prendere il medaglione, il ninja della notte smetterà di distruggere tutta la città! Puoi sognarlo, zampe di lucertola! Mini ninja, fate rotolare quella roccia! Avanti, correte! Sta per cedere! 1, 2, 3, 4, muovi il corpo come un ratto! Lunetta ha già scatenato la festa lunare! Andiamo! Grazie per l'invito, Lunetta! Benvenuti alla mia festa! Aspetta, ma quelli non sono gli altoparlanti della scuola? Sì! Hai preso in prestito le attrezzature scolastiche? Non le ho prese in prestito, le ho rubate! Per la nostra festa danzante! Contenti, super pigiapesti? Non si parla così ai propri ospiti! Ospiti? No! Gli ospiti possono andarsene quando vogliono! Ma voi ragazzi, beh, capirete tutto quando vedrete questo! Siete in trappola, pigia guastafeste! Non c'è via d'uscita dalla mia cupola lunare! E io che pensavo volessi fare pace! No, mi dispiace! Oh, riguardo a questa cupola, è tutta intorno a voi, sopra di voi, e si estende nel suolo per un bel po'. Mentre siete in trappola, prenderò tutto quello che resta dalla scuola di danza! Come? Non voglio che nessun altro si diverta ballando! Solo io potrò farlo alla mia festa! Gli sparpallanti! Il ballo verrà cancellato se ruberà tutte le attrezzature! Non potremo esibire i nostri passi! Jackie Guzzanti, ci tenevo tanto a far vedere il mio robot! Noi non possiamo permettere a Lunetta di rovinare la festa a tutti! Dobbiamo uscire di qui! Ci penso io! Muscoli da Super Jacko! Non ce la faccio! È impossibile volare fuori! La cupola prosegue nel suolo, quindi non possiamo passare sotto. Fa una giravolta super veloce, così puoi scavare un tunnel sotto la cupola. Che idea fantastica! Sarebbe come fare il tornado roteante, Gatto Boy. È vero, io penso che siano più o meno simili. Dovresti solo fare un po' di pratica. Non ho intenzione di riprovarci. È stato troppo imbarazzante. Pensiamo ad un'altra idea. Te la caverai. Te lo mostro ancora, dai. Sulle punte dei piedi. Andiamo! Non dovremmo orientarci verso il centro città? Che fretta c'è? Abbiamo un sacco di tempo! Capita? Si sta prendendo una piccola pausa. Ok, ecco il piano. Romeo non ci rallenterà tutti se ci separiamo.
Goofet e io attaccheremo Romeo frontalmente. Jacko, tu resterai nascosto finché non ti darò il segnale. È tutto chiaro. Niente distrazioni questa volta. Ok, velocità massima! Guarda questo, robot! Nulla è troppo veloce per Romeo! Un frisbee al rallentatore? Ma è fantastico! Ora tu! Jacko, sta attento! Corri! Ah! Ops! Non sei stato abbastanza svelto, Jacko! Devo imparare a restare più concentrato! Addio, Pigiamasks! Me ne vado in centro! Credetemi, sarà divertente! Come ti senti? Sto bene, sono solo super lento. È tutta colpa mia. Se non avessi continuato a distrarmi a quest'ora, avremmo già catturato Romeo. Continuate senza di me. Nemmeno per idea, Jacko. Siamo una squadra. Hai ragione, Gatto Boy. Sarò anche lento, ma se mi concentro posso ancora aiutare. Facciamolo. È il momento dell'eroe! Sì! Ragazzi, ho bisogno che qualcuno mi trasporti, però. Pigiapesti! Sono bloccata ancora! Oh, che peccato! Ali sfarfallanti! Presa! Muscoli da Super Jacko! Lascia andare i miei amici, lunetta! Ehi! Riprendete il mio luna magnete! Quasi libero! Non penso proprio, zampe di lucertola! Jacko, attento! Ehi! Ah! Forza, fiori lunari, crescete! Rilasciate altri semi, così non ci sarà più spazio per altri fiori sul pianeta! Scavare decisamente non ha funzionato. Eh no. Ehi, chissà che cosa succederebbe se la innaffiassimo. Innaffiarla? È così che crescono le piante. Ma non è una pianta, ricordi? È una strana erbaccia lunare. Magari se la innaffiamo si seccherà. Aspetta un attimo, questo tubo mi ha dato un'idea. Potremmo attorcigliare il tubo intorno alla cima dell'erbaccia ed estirparla. Guffetta, non ne sono sicuro. Lasciami provare. So che non ho frequentato il vostro corso, ma me ne intendo di giardinaggio. Guffetta, aspetta! Eh? Ehi, tu, pennucci! Ecco, e ora devo semplicemente tirare! Non lo so fare, non ce la farò mai! Ah! Tanti saluti, gattino! Io mi agolo via da qui! Oh! Jacko, è tutto a posto? Sì, sapevo che non sarei riuscito a farlo volare. Scusate. Sta tranquillo, ora seguiamola. Non possiamo usare il gufaliante là in mezzo. Guffetta, tu seguila in volo e noi invece corriamo. Presto, presto! Andiamo, lunetta! Cosa? Perché non restituisci quei regali? Perché io non voglio farlo. Vieni a prenderli se pensi di farcela. Ehi! Quel pacco è mio, gallina! No, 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 no! Ragazzi, devo pesare di più per farla scendere! Super gatto balzo! Eh? Di nuovo il gatto rompiscatole! Ah!
chissà se è vero che i gatti cadono sempre sulle zampe. Gatto boy! Falene! No! Arrivo! Jacko, sali su Lunaboard e portalo via! Devo salirci ancora? Ma non sono capace! Coraggio, Jacko! Ci riuscirai! Basta solo che tu ci provi! Oh, serpenti sibilanti! È più difficile che patinare sul ghiaccio! Che cos'è? Vista gufetta! Guardate, è il laboratorio di Romeo! Sì, è davvero uno spazzo! Ecco, lo sapevo che dietro c'era lui! Cosa ha messo sul davanti? Io direi che è una macchina ghiacciante. Inseguilo, gufetta! Mi chiedevo quanto ci avresti messo ad arrivare, Super Pigiamini da strapazzo! Che stai combinando, Romeo? Non ti sembra ovvio? Trasformo la città in un parco di montagne russe ghiacciate per il mio nuovo laboratorio Toboga! Il mio Laboga! Quasi preso! Se vuoi giocare a Luna Park, Romeo, posso usare i miei muscoli da Super Jacko per spingere il laboratorio. Non voglio solo divertirmi, anche se la cosa è divertente. Mentre voi e gli altri sciocchi continuate a scivolare di qua e di là, io conquisterò il mondo intero! Romeo vuole conquistare il mondo intero. Oh, è ripida! Svolazzanti, non ci passiamo! Ora a terra! Dobbiamo fermarlo prima che ricopra di ghiaccio ogni cosa! Si scivola tanto! Grazie, Jacko. Oh! Ehi! Perché Lunetta ha preso le farfalle invece di un animale forte e feroce? Tipo un leone! Vista gufetta! Farfalla! Deve essere scappata da Lunetta! Dobbiamo dirle di seguirci! Ehi, farfallina! Vuoi volare con me? Andiamo, ti porto a casa! Ah! Eh? Che bei colori, amica farfalla! Dei miei tu quali preferisci? Questo qua? O questo qua? Ah, qui ci vuole troppo! Serve un po' di super gatto velocità! Ehi, cos'è successo alla... L'ho presa! Che c'è? Sei stato sgarbato, Gatto Boy. Ora lasciala libera, così le fai del male. Ma questo è il sistema più rapido. E ce ne sono altre da prendere, guardate! Ok, ma noi proviamo ad aiutare quelle. Forza, volate con me. Dai, andiamo. Vi piace il rosso? Il verde? Il blu? O tutti insieme? Oh. Super gatto a velocità! Una, due, tre! Sì, per tutte le code di gatto ci so fare! Che c'è? Gatto Boy, puoi essere delicato! Fai sentire quelle farfalle molto infelici! Ma le sto aiutando! Allora, dov'è Lunetta con tutte le altre? Guardate! Sono le sue falene! Volate via! Non ho più bisogno di voi! Andiamo, Super Pigiamini! In azione! Non voglio mai più recitare una poesia di fronte a tutti. Mai più! Eh? Che cos'è questo? Eh? Che cosa succede? Ehi, la mia voce si sta abbassando! E devo recitare la poesia domani! Niente voce, niente poesia.
Che stai facendo, Greg? La tua voce è dentro quella scatola? Esiste un solo malvagio della notte in grado di creare una cosa simile. Romeo! Super Pigiamini, pronti all'azione! Di notte salviamo la situazione! È notte in città e un coraggioso terzetto di eroi è pronto ad affrontare i cattivi affinché non vi rovinino la giornata. Sì! Connor diventa... Gatto Boy! Amaya diventa... Gufetta! Sì! Greg diventa... Jacko! I Ninja Masks! Prendiamo la gatto mobile, è la più veloce! Ci riprenderemo la tua voce, Jacko! Udito gatto! È di qua! Dito gatto! Ho sentito qualcosa! Ha! Ha! Chi è in televisione ora? Io! Esattamente! Ottimo! Ora riprendetemi di profilo! Quella è la spada del maestro Fang! Restituiscila! Oh, ecco il piccolo miceto mocciosetto. Non ci contare. So usare questa spada molto meglio di quell'incapace del maestro Fang. Il che significa che il mio show sarà migliore. Ok, Gatto Boy, qual è il piano? Super Gatto a velocità! Gatto Boy! Voi, Pigiamasks, non siete affatto preparati questa volta! Gatto Boy è così arrabbiato che non ci ha detto il suo piano! Noi che cosa dovremmo fare? Non lo so! Seguiamolo! Via! Super Jacko Mimetismo! Forza, Mini Ninja! Attenzione! Aia! Falle appiccicose! È il momento per il mio fantastico ninja show e non ci saranno biglietti per i Pigiamasks perché non possono applaudire. Non andrai via così! Davvero? Ma è quello che faccio! Vado via! Proprio così! Ciao ciao! Incredibile, è Cameron! Sì, è sonnambulo. Dorme, però è come se sognasse di andare in giro. Dobbiamo riportarlo a letto. Sì, ma senza la tua super velocità e le mie super ali. Se lo svegliamo potrebbe subire un trauma. Sì! Yuhu! Restituisci le marionette, Lunetta! Ah, neanche per sogno, Lucertolino! Falene, fategli vedere di che siete capaci! Ehi, non è divertente! Sì, invece, è il miglior teatro delle marionette che abbia mai visto! Wow, cosa... Complimenti, Lucertolino! Allora, ecco aiuto! Il piano! Jacko?
Jaco, tutto bene? Sì, ma prendi le marionette. Super pigiamini, salvataggio! Super gatto a velocità! Prendeteli! Vento da super pupetta! Falene, che state facendo? Ben fatto, super pigiamini! Le marionette sono salve? Sì, ma Cameron no! L'abbiamo lasciato solo, pensavamo che fosse in pericolo! Chi è Cameron? Io volevo solo recuperare le marionette! Ma che ci fa Cameron da queste parti? Chi è Cameron? È sonnambulo! Chi è Cameron? Dobbiamo riportarlo a casa! Sì, ha bisogno di aiuto più delle marionette! Chi è Cameron? Oh. Serpenti sibilanti! Gatto Boy, stai bene? Sì, come vi dicevo, è facile! Perché non usi la super gatto velocità per distrarre Luneta mentre io recupero la mongolfiera? No, ce la posso fare. La mia abilità di volo oggi salverà la situazione. No, invece, è troppo pericoloso. È tutto a posto, ce la faccio, volo benissimo. Bufeta, Gatto Boy, ha importanza chi vola. Adesso no, Jaco. Aspetta. Ok, voi due continuate a litigare. Io riprendo la mongolfiera. Non è necessario che voli, Gufetta. Sono già così bravo io, giusto, Jaco? Ehi, è sparito. Vola da lui! Gatto Boy, aspetta! Tranquillo, Jaco, ora ci penso io! Cosa? Oh, il micetto vuole prendere un'altra lezione di volo! Eh? Ma che succede? Ah! Gatto Boy! È Lunetta che lo fa volare in questo modo? Vediamo! Vista Gufetta! Sì, è lei! Sta usando il Luna Magnete! Aspetta un attimo! Sapevo di aver già visto quel monopattino! È un Luna Board camuffato! Hai mandato tu il monopattino a Connor e la prozia Cynthia non esiste, vero? Lo stai controllando dall'inizio! No, non è vero! L'hai appena fatto! Ok, alla fine l'avete capito! Ma è troppo tardi! Non prenderete il mio pallone lunare perché dovrete aiutare quel gattaccio! Aiuto! Visto come ho raggirato il micio, Falene? È uno spasso! Andiamo, Jaco! Dobbiamo salvare Gatto Boy! Chi ha detto che i gatti non volano? Ora ho da fare! Quando lo raggiungeranno, io e il pallone lunare saremo molto lontani! Voliamo, Falene! Cos'è successo al lampione? Usa la tua vista, Gufetta! Forse c'è un malvagio! Jaco! Ti credevamo un malvagio! Io volevo soltanto dirvi che Lunetta è andata verso la scuola. Perché non hai usato i super comunicatori? Ho pensato che vi servisse aiuto. Non guarirai mai da quel super raffreddore se non resti al caldo. Io... Lo so, torno alla base. Ok, noi invece andiamo alla scuola. Avvisaci se vedi qualcosa. Significa che c'è Lunetta. Ma è proprio qui fuori. Dovrei avvisare gli altri. Però se la seguo, posso scoprire che stanno tramando. Sì, questa è l'idea migliore. Ehi! Devo seguire quella farfallina e mi porterà dritto da Lunetta. Aspettami, farfallina! Andare. Un po' più a sinistra e sarò pronta a incidere la mia immagine sulla luna. Non vedo l'ora, padrone. Smettila, Romeo. Ti concediamo l'ultima possibilità di restituire il telescopio. Allarme intruso. Allarme intruso. Grazie, ho capito.
deve essere quel furbetto camaleontico. Peccato che arrivi tardi. Guarda, ora intaglio la mia splendida faccina sulla luna. Muscoli da super geco! Oh! Che succede? Siamo solo io e i miei muscoli da super geco! Ho un laboratorio rimbalzante e un robot. Voi dilettanti non potete fare niente contro di me. Io vi ho superati. Hai ragione, ma dovevo solo distrarti. Era la prima parte del piano. Nella seconda parte arrivano i rinforzi. Questa non te l'aspettavi, Romeo? Cioè, vi siete alleati con Lunetta? Sì, perché vuole fermarti proprio come noi. Lascia perdere la luna, Romeo! È mia! No, mai! È arrivato il momento della terza parte del piano, Lunetta. Ricevuto! Attacco solletico! Basta! Fermalo, robot! Nessuno sfugge al mio raggio lunare! Nemmeno tu, robot! Affermativo! Le falene, Lunetta, Romeo e anche il robot sono tutti occupati. Siamo pronti per un'altra parte del mio piano. Muscoli da super geco! Preso! Non posso puntare il mio laser senza il telescopio! Ok, ora basta, solletico! Sciò! Sciò, via! Ehi! Fa attenzione, laboratorio rimbalzante! Prendi il telescopio, robot! Troppo tardi, robot! Super gatto velocità! Fatto! Errore di calcolo, errore di calcolo! Non può essere! È finita, Romeo! Il telescopio non può aiutarti! La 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 la. Ehi! Sembrerebbe quella sciocca lucertola! Oh no, geco! Tu prendi questo, gallina! Super gatto velocità! Restituisci subito quel microfono, lunatica sciocchina! Ho la coda bloccata! Mai! Io non posso andare al concerto di Jade in Houston! Così non ci andrà nessuno! Col microfono dorato io faccio quello che mi va! Presto! Seguiamo Lunetta! Aspettate! Ho bisogno di aiuto con la coda! Io voglio quel biglietto! Ti aiuto? Però lo voglio anch'io! Muscoli da Super Geco! Ti senti bene, gufetta? Sì. Bene, allora chi vuole aiutarmi a prendere Lunetta? Io! Riesci a sentire qualcosa, Gatto Boy? Magari un uccellino che ti dice a chi regalare quel biglietto in più. È dura decidere, sì, perché siete miei amici. Che c'è lì? Fantastico! È il tuo pupazzetto della bella saetta! Oh, non puoi immaginare quanto l'ho cercata, ma... Puoi tenerla tu se ti piace così tanto. Grazie, sei molto gentile. Non è vero, Jack? Io pulirò la tua cameretta per un mese. Wow! Gatto Boy! Complimenti, ninja! Oh, sì, come avevo previsto, ho stravinto. E il ninja della notte stravince sempre. Sono in vantaggio di una gara e ne mancano soltanto due. Beh, questa è andata, ma farò in modo di vincere la prossima. Ora si passa alla gara numero due. Ma non capisco come si possa correre legati in questo modo. Che vuoi che sia? A me sembra facile. Ehi, ma così non vale! Posizione ammessa. Che vi aspettavate? Sono scorretta io. Pronti? Ai posti, via! Avete trovato la coppa? Continuate a cercarla, la voglio! Gatto Boy, devi fare il tuo super gatto balzo mentre io spicco il volo. Così insieme solleveremo Geco. D'accordo, ma sbrighiamoci! Al tre! Uno, due... Uh-oh! Aspetta, Gatto Boy! Sono solo...
super forte, ma non super elastico. Dai, riproviamo, però non scattare. Ok. Bisogna camminare in modo sincronizzato. Un, due, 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 e tre palle appiccicose! Oh, imbroglione d'un ninja! Tranquilli, siamo ancora in corsa. Al tre, uno, due, tre! Un, due, un, due, un, due, un, due. Cosa? Hai detto che c'era tempo di fare una pausa! Avevi ragione, stiamo vincendo! Eh? Però dobbiamo accelerare un po' in questo ultimo tratto, forza! Oh no! Calmatevi, ragazzi! È solo un vecchio fossile, ci troviamo nel museo! Basta col tablet, Gufetta! Non funziona! Gatto Boy ha ragione, dobbiamo occuparci noi di fermare Romeo, prima che sia troppo tardi! Il tablet si è sbarazzato del robot, solo non come immaginavo! Aspettate di vedere cos'altro può fare! Ma dobbiamo... Andrà tutto bene! Venite! Vedete? Il robot non c'è! Lo starà ancora riparando! Tutto grazie al mio tablet! Mentre il robot è in ricarica, io riuscirò ad accendere il visualizzatore da solo! Finalmente ho trovato l'interruttore di riserva! No! Aha! The Super Pigiapesti! Guardate qua! Scordatelo, Romeo! Il mio tablet ti fermerà! Ah, davvero? Ma non se io attivo il campo di forza! Beh, io posso disattivarlo! E io posso riattivarlo! Spento! Acceso! Spento! Acceso! Spento! Acceso! Spento! Acceso! Spento! Acceso! Dai, dai, dai! Piano, Gufetta! Il visualizzatore è delicato! Non devi esagerare! Va tutto bene! Dobbiamo entrare! No! Il mio tablet! Cosa ho fatto? Oh! La funzione razzo spaziale della base è per... massime catastrofi e vere emergenze soltanto! Perché accontentarsi di una semplice base quando si può avere una base spaziale e volare a velocità supersonica? Grazie dell'aiuto, Pennuta Rincitrullita, ma nessuno di voi tre volerà insieme a me! No! Ah, i Pigia Masks! Siete venuti a vedere il mio raggio antigravitazionale in azione? Raggio antigravitazionale? Esattamente! Ogni oggetto colpito dal raggio diventa sempre più leggero finché alla fine non fluttua via! Guardate questo! Sempre più in alto! Presto sarò l'unica persona ancora a terra e allora dominerò il mondo! Non ci riuscirai mai! Ah sì? Ho già mandato in aria la vostra base e indovinate? Ora tocca a voi! Dobbiamo trovare un riparo, presto! Ehi ragazzi, aspettatemi! Io non so né volare né correre veloce! Jack, attento! Super gatto velocità! Bene, Jack, ecco il piano! Mentre io e Gufetta distraiamo Romeo, tu prendi il suo raggio! Che cosa? Ma non so né saltare né volare! E se non ci riesco, magari potrei recuperare la nostra base imparando a volare! Mi preparo per decollare! Jack, che cosa fai? Eh? Vuoi provare a volare, eh? Ecco, forse un genio può aiutarti! Mancato! Hai preso solo le mie ali! Wow! Ora sì che posso volare! Ma non nella direzione in cui voglio! Ragazzi, aiuto! Vai, Gufetta! Tieni duro, Jack! Arrivando! Grazie, Gufetta! Figurati! Ma volare non è la scelta giusta! Perché non hai usato il mimetismo? Il mimetismo? Davvero? C'è sempre un modo per risolvere i Che succede? Vento da Super Gufetta!
Ciao, Romeo! Vento da super cupetta! Preferisco usare il mio di vortice! E il mio super treno è finalmente pronto per poterlo fare! Che succede, Pennuta? Sotto sopra, un'altra volta! Piume svolazzanti! Non riesco a fermarmi! Mi schianterò! Super gatto pazzo! Muscoli da super gecko! Ci è mancato un pelo! Come facciamo con Romeo e le sue macchine? Ora sono tutte pronte! Sì! Adesso sono tutte funzionanti! E con il mio telecomando le controllerò tutte! Il mio lavabo congelerà, il mio robot impulsolentirà e se proverete a fermarlo vi rallenterà! Mentre vi occuperete di quello, io giocherò con il mio trenino! Ciao ciao, super pigiapesti! Peccato non aver fatto quella mossa. Sì, lo so. Avevi ragione, Gatto Boy. Io avevo solo paura di sbagliarla. Ma ti avremmo aiutata. Ero troppo imbarazzata. Sai che c'è? Non sono sicuro di aver capito la nostra mossa. Tutte queste linee disegnate ci confondono un po'. Per questo aggiungeremo qualcos'altro. Questo! Eh? Quando saremo in posizione faremo quel segno e dopo tu farai la tua ruota. Avrei dovuto dirvi la verità. Romeo non ci avrebbe mai visti arrivare. E non ci vedrà. Potete scommetterci. Facciamo quella mossa. È il momento dell'eroe! Super treno, fa del tuo peggio! Romeo, preparati a sorgere! Carica! Romeo? È troppo tardi ormai, micetto mocciosetto! Il mondo è mio! Rimetti tutto a posto, ninja della notte! Sappiamo che vuoi provare di essere un grande artista, ma rubare è una cosa sbagliata! Oh, per favore, come se tu potessi fermarmi! No, lo farò io! Ehi! Gufeta, riparta dentro il resto della vernice! Noi ci occupiamo delle opere d'arte! Prima, devo occuparmi del ninja della notte! Che cosa stai facendo? Metto la pittura nel serbatoio di lancio! Lui ha rovinato la mia scultura e ora è il suo turno! No! Gufeta! Molto carino, Pennuta! Ma la vernice non mi fermerà! Allora ti fermerò così! Gufeta, vuoi aiutarci? Grazie, ma spruzzare vernice ovunque avrebbe potuto rovinare i lavori artistici! Non vuoi che quel che è successo al tuo lavoro succeda anche a quello degli altri? Io non stavo mirando alle opere d'arte! Volevo ricoprire il ninja della notte di vernice! Ma mi vendicherò la prossima volta! Ora devo solo capire dove è diretto! Forse starà cercando altre opere d'arte da rubare. Quindi qualche posto con molte opere d'arte. Certo, come il museo! Andiamo! Tu e tu, lucidate il mio capolavoro. Il resto di voi, invece, nasconda quei dipinti all'interno del museo. Che meraviglia! Che creazione! Che spettacolare esemplare! Sono il migliore artista che sia mai esistito! Quello è ciò che credo che sia! Una statua gigante del ninja della notte! Mi avvicino per una visuale migliore! Gecko mobile mimetizzazione! Favolosa! Wow. No, è orribile! Attenti! Non voglio che rompiate il mio capolavoro per errore! Come avete rotto quella statuina della... Un inganno? Uffa, io volevo un bel gelato! Me lo pagherete, super pigiamini! Super presa rettile! Gecko! Voi tre non imparerete mai! Torna qui, Romeo! Cosa? Ah, e ci sei cascato! Ancora! Gecko, attento! Che guizzanti! No! La mia Gecko mobile! Ok, ora sono veramente arrabbiata! Aspetta!
possiamo provare a fare un'altra cosa. Cos'è questa puzza tremenda? La puzza del formaggio lo costringerà sicuramente a uscire dal museo. Lo spero proprio! Io non riesco a sopportarla nemmeno da quassù! Non ce la faccio! Mi serve un po' d'aria! Romeo è all'esterno! Jack, no, aspetta! Questa volta ti prendo, Romeo! Cosa? Credo proprio di no! Il meteo di questa notte prevede... puzza! Spray super iperpuzzone! Jack, va tutto bene? E ora è il momento della super super puzza! Jack! Che intendi fare, ninja della notte? Rubare lo squalobus non ti basta? No! Con questi super pneumatici, il mio ninja bus può arrampicarsi, scendere e sfrecciare ovunque! Molto meglio della tua tartaruga mobile! La Jacko mobile è migliore del tuo ninja bus, te lo dimostrerò! Come pensi di riuscirci, se la tua vettura è già mia? Cosa? No! Scendete subito dalla Jacko mobile, ninja dispettosi! Super gatto a velocità! Vento da super cuffetta! Non credo che perderò altro tempo con queste tre super pigiapesti! Andiamo, mini ninja! Torna qua, ninja della notte! Perché hai fatto ancora di testa tua? Non possiamo aiutarti se continui a muoverti da solo. Per poco non ti sei fatto rubare la Jacko mobile. Sì, ma poi ho risolto. Se voi non foste così impegnati a occuparvi di me, a quest'ora quel ninja bus sarebbe già nostro. Eccolo là! Mm? Va bene, andiamo. Tranquilli, ci penso io. E non ho bisogno d'aiuto. Più svolazzanti, Jacko! Aspetta! Ecco, ci risiamo. Gatto Bay e Gufetta non devono preoccuparsi. Catturerò quella peste di un ninja. Si dirigono verso la scuola! Li raggiungo! Gatto Boy, abbiamo perso? No, ce l'ho fatta! Abbiamo vinto! Già, questa è una brutta notizia! È tutta colpa vostra, sciocchi mini ninja! Bene, una gara è stata vinta dal ninja della notte e una dalle super pigiapesti. Quindi, chi si aggiudicherà l'ultima prova vincerà la coppa! Non possiamo perdere! E visto che voi, inutili falene, non l'avete ancora trovata, dovrò pensarci io. Buone notizie! Parteciperò anch'io alla gara! Hey! Tranquillo, non preoccuparti. Farò in modo che sia tu il vincitore. A meno che non sia costretta a batterlo. Non avevi detto che avremmo gareggiato anche con Lunetta? Te la sei cercata, Pennuta. Avete accettato che fosse l'arbitro, perciò ha detta lei le regole. Allora, ogni squadra può scegliere chi far correre in equilibrio su una di queste palle giganti. Io! Nessuno ha più equilibrio di un gatto. Va bene, però ricorda, è meglio andar piano. Ai vostri posti, pronti, via! Oh! Se vogliamo vincere la Coppa dei Bambini, devo accelerare. Super gatto velocità! Vado troppo veloce! Non riesco a fermarmi! Oh! Aha! Prendetelo! Oh!
farai, Jaco? Io mi intrufolo nel laboratorio da sotto, tu entrerai da sopra. E prenderemo il controllo prima che Romeo si accorga della nostra presenza. Super gatto balzo! Forse è stato il vento! Gatto Boy fa un balzo felino sul tubo ghiacciato e si arrampica con le sue super... Niente può battere Gatto Boy! Perché ci hai messo così tanto? Povero gattino! Ora vattene dal mio labuga! Gatto Boy, attenzione! Freddo! Mi muovo! Liberami, Romeo! Gufetta, forse potrei fermarlo io, Romeo! Guarda! Non scherzare, Jaco, torna qui! Gatto Boy, che cosa facciamo? Non vi preoccupate per me, non deve fuggire! Presto, fermatelo! Pigiamini? Oh, saremo anche tre supereroi! Ma ora Gatto Boy è un super cubetto di ghiaccio! Dobbiamo pensare a un piano, Jaco, e alla svelta! Ma è da prima che cerco di dirtelo, io... Ehi! So che cosa possiamo fare, ma devi aiutarmi! Se usiamo il mio piano... Ok, che devo fare? L'ho presa! Ridammela, ladro di pietre! No! Sono mie! Tutte mie! Presa! Abbiamo tutte le pietre! Il tuo magneto non è più abbastanza potente per rubare la luna, Lunetta! Ma ancora la forza per fare questo? E io ho tutta la forcia per fare questo! Muscoli da Super Jaco! Attenta a te, Lunetta! Me la pagherete! Ecco, la luna è ritornata al suo posto. E senza queste pietre il suo luna magnete non sarà più abbastanza potente da spostarla. Hai avuto molto coraggio a sacrificare la tua pietra speciale, Jaco. Va tutto bene? Sì. Ma ci sono ancora parecchie cose da sistemare. Addirittura un treno e un razzo spaziale davanti al museo. Li metteremo a posto insieme. Super pigiamini, fate festa! Sarà una bella giornata anche questa! Perché siamo tornati al museo? Perché vogliamo comprarti un'altra pietra al negozio dei souvenir, Greg. Non sarà speciale quanto la tua pietra lunare, però... Oh, grazie. Ma posso fare anche a meno di una pietra speciale. È solo un oggetto. E gli oggetti non sono così importanti. Anche se in effetti la mia pietra era piuttosto speciale. Ci ha aiutati a risolvere la situazione. Forse dovrei prenderne un'altra. O forse no. O forse sì. O forse no. Meno male che prendere decisioni non è uno dei tuoi superpoteri. Già, altrimenti non risolveremo niente.